Sembra una telenovela, ma non lo è affatto. Il maestoso progetto di costruzione del ponte sullo Stretto di Messina, da decenni decantato da tutti i partiti politici, è ancora una volta scomparso dalla bozza approvata questa notte dal Consiglio dei Ministri del governo Conte. Una lunghissima notte di tensione all'interno della maggioranza giallorossa, anche e soprattutto per le questioni sull'utilizzo dei fondi del Recovery Plan, che alla fine ha sancito l'esclusione del ponte. Il ponte sullo Stretto, infatti, non è inserito tra i progetti finanziabili, nonostante da diversi mesi i massimi rappresentanti del governo giallorosso lo abbiano rilanciato e ripetuto ad ogni inaugurazione avvenuta in Sicilia. Qualche settimana addietro abbiamo inviato una relazione ed un elenco dettagliato sulle più importanti opere pubbliche da realizzare, considerate strategiche dal governo Musumeci, una corposa relazione con importanti progetti inviata a Roma per l'approvazione e l'inserimento dentro il fondo europeo. L'estromissione del ponte rappresenta il più grave fra gli schiaffi inferti dal governo Conte ai sogni ed alle necessità della Sicilia e dell'intero Mezzogiorno d'Italia. Lo dichiara Marco Falcone, assessore alle infrastrutture della regione siciliana, commentando le bozze del Recovery Plan circolate in vista dell'approvazione da parte del Consiglio dei Ministri. Dobbiamo prendere atto della realtà. La Sicilia e il Sud saranno esclusi da una svolta di tale portata grazie ad una precisa scelta politica del governo Conte. Pesante anche l'attacco del rappresentante della Lega in Sicilia, con Stefano Candiani, che dichiara: ieri in Consiglio dei Ministri è stata discussa la bozza del cosiddetto Piano Nazionale di Ripresa e Resilienza, un testo di 125 pagine dove non compare neanche per caso il ponte sullo Stretto. Una scelta che non condividiamo assolutamente, ma che fa pensare anche sul reale peso politico di alcuni illustri esponenti della maggioranza giallorossa, che da quest'estate si sono ripetutamente esposti sul tema del collegamento sullo Stretto.